Io crebbi in un silenzio arabescato, in una riosa stanza del nuovo secolo. Non mi era cara la voce dell'uomo, ma comprendevo quella del vento. Amavo la lapola e l'ortica, e più di un altro un salice d'argento. Riconoscente, lui visse con me la vita intera, alitando di sogni con i rami piangenti, la mia insonnia. Strana cosa, ora gli sopravvivo. Lì sporge il ceppo, e con voci estranei parlano di qualcosa gli altri salici, sotto quel cielo, sotto il nostro cielo. Io taccio, come se fosse morto un fratello.